Sembravamo così diversi e incompatibili, eppure ogni volta che ti vedevo sorridere provavo qualcosa di fortissimo e io, istintiva, ho seguito quelle sensazioni e per la prima volta nella mia vita mi sono lasciata trasportare dalle emozioni senza pensare alle conseguenze. Poi è arrivato quel primo ti amo e quella prima litigata che sembrava presa da un film. Stai realizzando i miei sogni uno dopo l'altro. Sognavo una famiglia e tu mi hai dato il tuo amore. Sognavo una casa e mi hai dato la tua pazienza, più o meno. Sei il mio punto di riferimento, il mio cuore, ma soprattutto il futuro che ho sempre sognato. Ti prometto che sarò lì a ridere con te ogni volta che sarai felice e la tua roccia quando avrai bisogno di sostegno. Ti prometto che ci addormenteremo abbracciati ogni notte insieme, ma soprattutto ti prometto che ti amerò in maniera pura e fiera, perché più di chiunque altro tu mi hai spinta a credere nell'amore. Mi scalda il cuore pensare che i tuoi compleanni scandiscono non più solo la tua vita, ma anche la mia, oggi e per sempre. Auguri amore mio e 100 di questi giorni insieme. E ricordati che di occhi belli ne è pieno il mondo, degli occhi tuoi ne è pieno il mio. Ti amo. Cara Fabiana, pensare che oggi sia tuo marito mi rende una persona totalmente felice e orgoglioso. Ti scrivo queste righe cercando di esprimerti quello che provo per te. Le sole parole non bastano. Da quando ti ho conosciuto mi hai reso una persona migliore ed è proprio per questo che spero di migliorare ancora, prendendo come esempio i nostri genitori. Spero quindi che sarò per te non solo un marito perfetto e la persona che meriti di avere al tuo fianco, ma anche il padre esemplare per i nostri futuri figli. Ti amo tanto ed oggi e per sempre ti prometto che farò di tutto per renderti felice. Se imparerete ad affrontare questa avventura così come iniziate oggi, perché uscirete mano nella mano, questa avventura sarà straordinaria. E allora il mio augurio che restiate sempre mano nella mano per questa bellissima avventura che è la vita ed è la vita matrimoniale. Auguri.